Ok, ci fa una breve presentazione di te, come mai canti? Ciao a tutti, sono Cassella Silvia, di professione sono un'insegnante di danza, ballerina, canto da quando ero piccina e canto di Xpander di Sherry Bustey. Da dove vieni l'età? Da Rizzone, ho 23 anni. Ok, ma hai già esperienze per quanto riguarda la musica? Sì, da quando ero piccola, ho partecipato ai piccoli canzoni di Milano con Cristina D'Avena, con i canzoni animati, dopodiché ho fatto lezioni in privato fino ad adesso. Ok, perfetto. E per quanto riguarda le esibizioni? Le esibizioni sono andate in onda su un canale di Sky, è un concorso canoro, dove ho partecipato, ma avevo 14 anni. Quindi hai già qualche esperienza? Sì. Va bene, va bene, va bene. Sì. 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 Oh, it must be love Let me tell you now, I gotta feel it I feel so strange I've never been in my sense to have a shame Step by step, I got a brand new world I hear my sound sweeter When I talk, I say, oh Oh, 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 hey, hey Oh, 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 oh I say, baby, oh, it must be love You know, it must be love Let me tell you now, it's time You gotta hold on me, yeah, hey Oh, it must be love Oh, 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 oh Som, I gotta hold on me right now, child Oh, it must be love Let me tell you now, I got a feeling In me, oh Som, I gotta hold on me, you won't let go Believe I die if I hold it cool You should feel sweet, but you should be good I said, oh, yeah Hey, hey, oh Hey hey Oh I say baby All must be love Let me tell you now My heart is so bad My teeth is light I'm shaking like a hole But it feels so right I never feel like this before Oh my god it hung me You won't let go I never thought it could be how thought to be It got me happy what a misery I never thought It could be this way No sugar on a pot I hold a hold made I say oh Hey hey Oh I say baby Oh it must be love You know it must be love Oh it sucks like love You know it works like love It sucks like love You know it sucks like love Make me feel alright Makes me feel alright In the middle of the night In the middle of the night La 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 Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh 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 Silvia Cassella! Allora, ti ho sentito prima parlare il camerino e sentivo che dicevi, no, ma io principalmente sono ballerina. No, è vero. Cioè, se canti così, io non immagino come balli. Noi adesso abbiamo visto un po' di movimenti, si vede che ce l'hai. Non sono io a giudicare, faccio giudicare il pubblico. Certo, assolutamente. Quando hai cominciato? Perché hai solo 23 anni, ma ti vedo molto carica. Ballo da quando avevo 4 anni, mentre canto da quando ne avevo 7. Bene, è importante portare avanti tutti e due perché i musical mancano in Italia e ci piacciono sempre tantissimo. Infatti, infatti. In bocca al lupo, voi rimanete in nostra compagnia perché torniamo subito con Video Anch'io. Silvia Cassella all'eliminatoria ha colpito i nostri giudici con un misto di canto e danza. Ora la ragazza con la sedia torna con la promessa di una nuova grande performance. Silvia Cassella canta Big Spender. La ragazza con la promessa di una nuova grande performance. Fa! Grazie! Stai with me I want to let you have fun Fun, fun House above you Laughs, laughs I can show you a Good time Let me show you a Good time The minutes of what In the joy I can see you were a man On the section A real big spider Good looking So refined Too late, too late So let me get right To the point I don't pop my coat For every man I see Hey big spider Hey big spider Hey big spider Splend A little sun with me Splend Oh yes Silvia Castella Complimenti! Sempre bellissima e frizzante Dietro le quinte La ragazzina mi ha detto Non mi fare domande cattive Claudia È vero? È giusto, è vero Non ci sono domande cattive da farti Solo tantissimi complimenti Grazie mille Cosa ti piacerebbe fare in futuro? Allora Insegno già attualmente Quindi già Mi ricordavo Cantare e ballare in un grande teatro Quindi Quindi Chissà Nuovamente Certo Musical Soprattutto Comunque vada Sarà un successo Speriamo Sì infatti Basta crederci Brava Così ti voglio Ci vediamo fra pochissimo Con video anch'io Semifinalissima Applausi Siamo arrivati al momento dell'ultima cantante Molto frizzante e molto particolare Che questa sera ci ha portato una sorpresa Rimaniamo quindi nel clima vintage Ci porta un pezzo di Peggy Lee Why don't you do right? Lei è Silvia Castella Vediamo Questa è la nuova È un pezzo di Camino Ma non è il rilà È un pezzo di Santa Ma la nuova È un pezzo di uno È un pezzo di uno È un pezzo di teatro È un pezzo di una Peytonia get up and hear, get me some money too you sit down the wanderer, put a bar your aim puts your money, they will put you high what don't you do right? that's a money man do get up and hear, get me some money too if you had prepared a party years ago you wouldn't be a wanderer don't you know what I'm to do right? oh no man do get up and hear, get me some money too guitar solo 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 I want to do right Let someone a man do E' un monumento Silvia Castella, grazie alla tua amica Marzia che si è prestata per questa bellissima esibizione Silvia, davvero complimenti Ma scusami, giustamente sei a piedi nudi Sei riuscita a stupirci anche questa volta? Meno male, che contenta Eravamo tutti curiosi perché è dalla prima puntata che ci dici che tu ovviamente sei prima ballerina, poi cantante Quindi è venuta dopo la passione per il canto Io ti dico, continua così perché sei fantastica Grazie, continuerà sicuramente In bocca al lupo, davvero, ci siamo quasi E voi rimanete qui perché torniamo fra pochissimo, subito dopo la pubblicità Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti